Quel giorno era caduta la prima neve Perché tu spari? Per divertirci, no? Spostati da su E' male sprecare i colpi? Perché sprecare? Siamo soldati, ci esercitiamo Adesso ci penso io Pronti Salas Fai schifo Dai, coraggio! Ma il colpo E' peggio che tirare un uccello in volo Bene spara, prenderei Ma certo, certo Allora forza vecchio, prova, tira un colpetto Buttiglia si rompe, è male, molto male In Taiga, dove Buttiglia trovi? Dai, lascia stare le chiacchiere, di la verità, che tanto non la prendi Mia bottiglia non sparo La corda sparo Se la bottiglia cade, adesso dai La corda vuoi colpire? Su, provaci, la bottiglia tua te la riempio di vodka Dai, marseca! Su, forza! Hai visto il vecchio? Allora, il gentile, hai imparato la lezione? Su, avanti, adesso basta, muoviamoci Quello sì che era un bel colpo Quello sì che era un bel colpo Quello sì che era un bel colpo